Gira gira monopolina, gira gira la monopolina, bentornati qua con noi, con Agrippa, me e la fine del gioco. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, tutti e sei pezzi di sfera. Andiamo a completare il gioco, yeah! Parampampam, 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 parampampam. Ok, presbiterio, sto arrivando, eliminiamo quel maledetto nemico finale che non mi ricordo in questo istante il nome, vaffanculo. Non me lo ricordo. Va bene, va bene, va bene, spero che vi siate divertiti durante questo walltrack barra let's play. E spero che ci vedremo presto in un let's play più bello, più interessante e molto più avvincente di questo. Alla prossima, ragazzi. Andiamo a completare la sfera. Oh, merda. Quanti cazzo sono, quanti cazzo sono! Dormi. Ma che cazzo! Ok, va bene, sono sincero, vi ho preso per il culo. Non abbiamo finito il gioco. Non faceva ridere. No, non faceva ridere. Va bene, ragazzi, per farla breve, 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 vi ho tenuto nascosto questo piccolo dettaglio. Quando avremo tutti i pezzi di sfera e andremo per completare il gioco, quello strontzo ci manderà tutti un mostro addosso. E ci catturerà. Ai, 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 ai. Va a tenere, brutto stronzo. Ok. Ci risiamo. Siamo dentro una prigione. Oh, olio da lanterno. Ok, siamo dentro questa prigione. Aprite! Brutti stronzi. Dobbiamo trovare un'idea per liberarci. Mmm, allora. Spostiamo il letto perché ci dà fastidio lì. Mmm. Qualcuno ha un'idea per come liberarsi? Mmm. Non la più pari del letto dove deve andare. Ehi, ma aspetta un secondo. Vedo... Vedo attraverso qui. Mmm. Ah, ah, ah. Uh, là, là. Che succede se lo tiro? Orco, cazzo. Forse esagerato un po'. Ma siamo passati nell'altra cella. Ma che cazzo. Vabbè, c'è tutto un grido. Vabbè. Si è aperta? È aperta, che figo. Ok, allora. Uh, là, là. Una cella. Una nota. L'ultima attrazione è prigioniero. Boh, non ci interessa. Andiamo avanti. Qua sono saltati pezzi di porta. Orca puttana. Che cazzo succede? Ma che... Mi ha apparto un tizio. Uh, c'è il pisellino. No, no, aspetta. Perché mi è apparsa una mano? Non voglio toccarglielo. Ma che... Amico. Tu hai un pisellino. Non va bene la cosa. Forse mi conviene tagliare questa scena per coppare che me la censurino. Per scena un po' più pornografica. Speriamo di no. Perché temete mi toccherebbe registrare tutto quanto questa parte del gioco. Sinceramente non lo avrei fatto. Perché dovrei farmi tutto il gioco. Quindi, allora, tiriamo sulla corda. Gira la manopolina. Attacca il secchio. Tira giù il secchio, girando sempre la manopolina. Ok, ha toccato l'acqua. Ho sentito io il rumore dell'acqua. Quindi abbiamo un secchio pieno d'acqua. Allora, usciamo da qui. È inceppata. Vaffanculo. Che c'è qua? Una chiave nel tubo ma non si può prendere. Mmm. E se usassi l'acqua? Sono un genio, ammettetela. Ho ancora il secchio? No. Ah, però posso riprenderlo. Vabbè. Visto che posso ancora usarlo, me lo porto dietro. È inceppata, ma va a te la piendere il culo. Haha. Ok, secchio, vieni con me. Ti voglio bene, secchio. Farei come molte parti fa. Con Gesù Cristo. Ma che cazzo è? Oh merda. Oh cazzo. Oh merda. Togli dalle palle, tu. Via dalle palle. Mi sa che quel coso ce l'ha un po' con me. Via, via, via. Adesso sinistra. Destra. Porca, puttana. Sinistra. Corri, corri. Ce l'ho dietro? No, non ce l'ho dietro. Mi sa di sì, però ho ancora un po'. Corri, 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 corri. Non vedo un cazzo. Corri, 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 corri. Non vedo un cazzo. Corri, corri. Acqua. Acqua, acqua. Odio l'acqua, odio l'acqua. In questo momento odio tantissimo l'acqua. Non mi piace l'acqua. Via, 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 via. Corri, corri. Ce l'ho dietro? Sì, merda. Via, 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 via. Corri. Scappa, c'è il Nemesis. Corri, scappa, c'è il Nemesis. Corri, scappa, c'è il Nemesis. Una porta. Una porta. Ah, non è più dietro di me. Non è più dietro di me. Come l'hanno detto. Madonna, maledetto Nemesis. Ti insegui in tutti i cazzo di giochi. Non ti lascia mai stare quella brutta merda, servo. Parapam, paraparapam, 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 paraparapum, parapum, pum, pum, pam. Non ho più il secchio, però. Volevo quel secchio. Ma che cazzo. Vabbè. Fiu. È stata dura. Ma ce l'ho fatta. Yeah. Yep. Yep. Ok, ragazzi. Con troppo quella parte. Nella prossima andiamo ancora avanti. Yeah. Non si sa dove, però andiamo avanti. Ciao. Ciao. Grazie.